Salve a tutti ragazzi, benvenuti in questa nuova serie Yeee! E che serie è? E' una serie di schifezze, no? Non è vero Allora, andiamo a fare una cosa molto particolare Oggi ci troviamo nella mappa di Toy Story 2 Adventure Per chi non l'avesse vista, l'abbiamo fatta in passato E troverà sicuramente nell'annotazione anche il collegamento per la vecchia serie e per la mappa Andatela a guardare se ve la siete persa Perché vi faremo ridere Scusami Mordugo, ma perché siamo qua? Perché questa è la cameretta di Andy e noi andremo a fare una cosa molto divertente Qui dentro ci sono 30 laggy block a capoccia Io me ne prendo 30 Ok Ok Io mi prendo i miei 30 Anch'io le ho presi Ok, sì E ci andremo a mettere ognuno nell'angoletto suo dove ci pare in questa stanza E ne apriremo 30 per 1 Tutta la strinonia Ok 3, 2, 1, via Via Io non riesco a correre perché non c'è energia E una volta che finiamo di prendere tutta la roba di laggy block che facciamo? Ci pistiamo con quello che abbiamo trovato Che bello Evviva, ho trovato della roba forte Tipo un Ecco, quella già comincia Raga, io ho un problema Dica Oddio Ho trovato un cos'uccicante che spara Chi ha trovato? Oddio, c'è un mob là sotto che mi ha sparato Pure io C'è un mob là sotto che mi ha sparato Sì, eh Non ci posso più andare Oddio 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 Via Dov'è? Che carino Ma lo voglio pure io No, non so da chi sta andando No, sta girando a zonzo Non te sta più a rompe le palle Forze, speri Sta andando da quimper Di gara Ma l'ho trovato Che dai, è pure Sto spostando Maldito Vammi lontano No, ci stanno due robot Quell'altro E se non li venia a rompere Sei cattivo Io c'ho il cibo Oddio Che cosa hai evocato No, io muoio Lava No, non muoio Ma che non fai Sono collette Che so? Vai, si Tu c'è l'arma potente Uccidili Oddio, altro alieno Ma l'ho fatto malissimo È un triffid Aia Aia, mi ha ucciso Oh, io prendo la mia magica spada Sta andando a tutto a fuoco Aiuto Ma come va tutto a fuoco? Regà Secondo me Volata Siamo nella merda Lo dico anche io Oddio, guarda gli alieni Aiutate ma a spegnere il fuoco Voi ce ne fai cazzi i vostri stronzi Che le ha Oddio, che cavolo è questo invece? Oddio, c'ha gli alieni addosso Oh, è il cepatrone Implodete, alieni stronzi Queenfer, quello è un mob di Monster Hunter Oh, il cepatrone, è vero? Ma che è davvero? È il cepatrone, sì È un mob di Monster Hunter, giuro Ma che cosa? Ragazzi, cato giù quando respawno Io ho evocato degli struzzi Ragazzi, spawno nel cuore Mi sono suicidato Raga, io continuo ad aprire la ki block Io ho fatto un buco E non lo metto E l'ho visto per terra Ecco, i besti ci stanno andando Ragazzi, è un buco No, creeper Chi ha evocato il creeper? No, chi è che ho fatto buio? C'è uno struzzo Aiuto Troppi creeper Chi l'ha evocato? Chi è che ha evocato gli struzzi? Che carino Chi è che ha evocato i creeper? C'erano tutti io addosso Io continuerò a morire Ciao, laki villager Che mi dai? No No Ah, creeper Oh, sono morti tutti insieme Zitto, zitto, mi sono salvato Penso che sia troppo difficile adesso Riusci ad aprire i laki block Finché ci stanno andando Io li sto continuando ad aprire Ah Bestie Io ho iniziato ad avere qualche problema Va bene Io mi allontano e continuo a pilli Mordoghino Mi vuoi? Aiutare? No Come no? Ehi, come faccio ad aiutarti? Io sto prendendo i miei Prima devo trovare qualcosa di buono Metti qualche blocchetto E appetta Io me ne metto lontano Io me ne metto lontano No, non è vero Roba schifo Dove si spawna? No, alieno Metti un blocco così non canti E fai male Gli posso fare niente Non ce l'armi Oddio la bombetta di Super Mario Regà Questo è un boss La bombetta di Super Mario è bellissimo Ah, io sono morto Tanta roba Sei evocata Sai che c'è? Che sto tizio? Sali Non si sta fermo Eh, lo vedo Ahia Oh, mannaggia Oh Ma non li hai messi Come corre? Regà, è diventata un'arena con 3 mob Questa, puntata Ah, riacca una toccata trome Porca zozza Ma aiuto Troppa roba T'alpe che mi chiudono Così che saltano Ma io c'ho un magma gigantesco qua Che mi sta rompendo le ciolle Quello l'ho fatto sì Io mi dispiace Me ne so accorto Ah Oh, che è la pianta Vai, cagnolini attaccato al posto mio Vai No, no, no Altra lava maledetta Maia Guardate la roba che è spawnata qui È una cosa da panico Una cesta Ma che è sta talpa? Eh, non lo so chi l'ha evocata la talpa Oddio, una Vespona No, io pure la Vespona Rimato Intanto apri gli altri Ma che cacchio di mod è Questa Cosa sta succedendo E lo respawn Per tutti gli dei della Grecia Cosa sta succedendo Perché c'ho due goldeningo? Che ci faccio? Oh, che è questo? Oh, oh C'ho l'uovo della prince Che mi ha dato fuoco Alieno C'ho roba seria Mi usciranno Dai, mi mancano solo Quattro lucky block Non ho ritrovato la talpa I gatti Cold horse in armor Che ci faccio con tutte queste selle? L'ultimo lucky block Oddio, ci do un mostro No, la talpa mi ha massacrato Ma la faccia della talpa Io ho beccato Ho beccato un bagarozzo Io mi suicido Io ho beccato uno scherpione Io mi ho fatto il culo No, non posso morire Ok, mi suicido Perché stavo dentro all'acqua Il bagarozzo mi ha ammazzato La faccia del bagarozzo Ok, elementi random Oh, altri lucky Aia Che cosa è uscito? L'enopter Che è? Che animale è l'enopter? Io ho trovato The ultimate sword Vediamo un po' che fa Ok, vai Io ho trovato tutto Possiamo pure scontrarci E ammazzarci A me mi mancano tre lucky Aia Dai, apri lì Che già qua Non si capisce Se morimo tra noi E tre i mob Aia, mi stanno ammazzando i mob Ora No, ho ritrovato il bagarozzo Ottimo, che è quel coso? Un mille piedi gigante Ma questo Mette pure la terra Sta schifosissima talpa Guarda, c'è un drago Che bello Come gli sparo? Che mi ha dato? Roba se è niente Non ho trovato niente Ed è buono C'è credo Evviva Perché lì c'è una spara gigantesca Di chi è? Non lo so È uno zombie con la spara gigantesca Sta lì dentro Fossi in voi Non l'aprirei King e Bob? Edi, dove sei? La lava, amore Cioè mi scopri Amore Amore Quando venite qua Io cerco di non morire Ma è dubito Perché Sto si muove addosso Oddio Guarda i draghi Oddio Sarebbe da ammazzarlo Sto drago di merda Dai rega Tirate gli affrecciate Oh ma mi ha messo a ammazzare A me quel bastardo No l'ha ammazzato Guarda il bastardo Se l'ho quasi riuscito a farlo fuori Sto maledetto Quando venite qui sono? Bel si è fatto? Sono sul tetto Tipami Ok Ok Le hai fatti tutti? Sembra di sì Ok ragazzi Do state? Io sono Quando vuoi Ok Venite qui al centro Al centro? No no Al centro no Aspetta Aspetta No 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 Vai Stambuco al centro Cazzo Andiamo nel corridoio Rega Il corridoio è Stanza È vuoto Vai tutti a farci male nel corridoio Tanto se sa già chi vince qua Io Sicuramente È chi vince Giustamente Quinnfer No ma io so bene chi farla Quinnfer Gira di Che è la sua cosa Oddio Ok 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 io faccio così Che cos'è? Che fa? Questo che è un boomer Che fanno queste cose? Big È un proiettile Sono proiettili Praticamente per il bazooka Ma non c'è del bazooka No no Ma che cazzo Vabbè Dove stai? Chi manca? Vai sortiamo Siamo tutti Ti vedo Dove stai? No sei invisibile Maledetta Ok Ho preso la lucky potion Vado 3 2 1 Via Vai Aiuto C'è la lenda il perlo Maledetto Oh ho ucciso qualcuno Senza sapere neanche come Oh mio dio A me Oh No hai ucciso pure me Dov'è? Io Oh Sfidozza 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 Eri l'ultimo Hai ucciso tutti Con la lucky sword Pure Bels No no Bels l'ho ucciso io No Bels l'ho ucciso da Morduk E poi l'ho ucciso Wimfer E guardate i rimasuli della battaglia La cosa bella raga guardate sto martello Appena tocco per terra Bababia Eh sì me ne so accolta No cioè guarda io guarda con che testava a mena scusa Ti è Cioè non per dire Col piccone Col piccone più 10 Ok guardo che vuoi sapere come ti ho menato all'ultimo Vuoi vedere Che roba è L'arcadrota E poi te stavo a mena con questa Più 46 di danno Leggi quella Quella verde Più 10 di danno Ti va leggi il tutto Quello è il problema Era meglio Che c'avevi prima Il martello Il martello c'ha più 86 di danno C'è la mia smonti Oddio Ho visto le esplosioni Va bene Ragazzi avete visto questa pazza serie Se vi piace lasciate tanti pollicioni Ragazzi vogliamo vederli qua sotto Così andiamo nella prossima stanza Sì Ciao ciao Alla prossima Ciao Ciao